E mentre si piange già Pino Daniele, ci manca già Pino e viene da piangere come hanno fatto e fanno tanti suoi musicisti, da Claudio Baglioni, che ha scritto addirittura una poesia sul suo profilo di Facebook ufficiale, dopo ne citiamo alcune parole, a Ramazzotti, che sempre su Facebook è commosso, saluta, piangendo. Mentre emergono appunto anche di retroscena sulle ultime ore, appunto, si è sentito male in Maremma, è stato trasportato dai familiari con urgenza al Sant'Eugenio, ci sono state un po' di problematiche anche per arrivare all'ospedale ed è morto lì in condizioni ormai, è arrivato in condizioni ormai irrecuperabili. I funerali si terranno il 7 gennaio 2015, quindi a mezzogiorno al Santuario del Divino Amore vicino Roma. È stata scelta Roma come location, in particolare il santuario, un santuario importante del Divino Amore, oggetto di pellegrinaggio e anche amato, credo, anche da Pino Daniele e, come ha detto il padre, il sacerdote, che appunto ha sposato anche il figlio di Pino Daniele. I familiari hanno scelto questa location. Io da romano sono contento ed è anche accessibile non soltanto appunto da Roma, ma anche facilmente da Napoli con un paio d'ore di macchina e anche dal nord. Tutto sommato è una location al centro dell'Italia. Ovviamente molti napoletani forse saranno risentiti di questo, chissà, non lo so, provo così a immaginare. Però, insomma, è importante che ci sia il giusto tributo a Pino Daniele. Napoli è a lutto, come ha detto il sindaco De Magistris, e andiamo, ovvero quindi il funerale fra 2 giorni, mezzogiorno, Santuario del Divino Amore a Roma. Claudio Baglioni, Pino, ha scritto una poesia: Pino Pinuccio tanto caro, Pino adorato, ieri sera guardavo la foto presa da lontano e di noi due seduti sul bordo del terrazzo mentre tu mi raccontavi e ascoltavo, dietro c'era solo il mare, al mare a te pensavo, bellissimo, andatela a leggere sul profilo di Claudio Baglioni Official su Facebook. Andiamo velocemente anche a Ramazzotti, che sempre su Facebook, più lapidario, scrive: ah, anche Pino ci ha lasciato, grande amico mio, ti voglio ricordare con il sorriso mentre io scrivendo sto piangendo. Ti vorrò sempre bene perché è un uomo puro ed una persona vera, oltre che un grandissimo artista. Grazie per tutto quello che mi hai dato, fratellone, sarai sempre accanto al mio cuore. Ciao, Pinuzzo. Pinuzzo. Questo è tutto per il momento, quindi cercheremo poi di dare una forma a questi importanti anche ricordi di musicisti, importanti anche loro. Di questo grandissimo personaggio, questo grandissimo artista che anche lui ha lasciato centinaia di canzoni da cantare e che sarà ricordato per parecchio, parecchio, parecchi anni, parecchi decenni. Grazie Pino, ciao a tutti.